Acquistare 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 Scrivi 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 Astuccio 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 Viso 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 Braccio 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 Programma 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 Stivali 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 Partire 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 Imparare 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 Scrivonia Acquistare Acquistare Scrivi Scrivi Astuccio Astuccio Viso Braccio Braccio Programma Programma Stivali Stivali Partire Partire Imparare Imparare Scrivonia Scrivonia Maiale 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 Cravatta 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 Prima colazione Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Grande. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Verdura. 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 Verdura Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Posta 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 Ciotola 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 Caramella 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 Maiale Maiale Cravatta Cravatta Prima colazione Prima colazione Grande Grande Tempo Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Verdura Verdura Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Posta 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 Ciotola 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 Caramella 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 Fiore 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 Vedere Abbaiare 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 Notare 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 Bollire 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 Dire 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 Dado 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 Colla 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 Facile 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 Dopo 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 Fiore Fiore Vedere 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 Abbaiare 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 Notare Dado. Colla. Colla. Facile. Facile. Dopo. Dopo. Molto. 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 Lungo. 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 Nero. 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 Aiuto. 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 Eroi. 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 Piede. Piede. Nero. Piede. Nel. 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 Aspettare. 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 Devole. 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 molto molto lungo lungo nero nero aiuto aiuto eroe eroe piede piede nel nel aspettare aspettare dentista dentista debole debole amaro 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 corto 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 leone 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 invitare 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 presente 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 cane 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 contare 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 uso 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 mostrare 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 su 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 amaro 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 corto corto leone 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 invitare invitare presente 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 cane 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 su si il Uso Mostrare Su Su Pazzo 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 Restare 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 Capire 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 Palestra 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 Pranzo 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 Segreto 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 Finire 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 Patata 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 Umano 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 Tutti e due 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 Pazzo Pazzo Restare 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 Capire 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 Palestra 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 Pranzo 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 Segreto Segreto Finire Finire Patata Patata Umano Tutti e due Tutti e due Gamba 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 Marrone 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 Padre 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 Corpo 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 Pantaloni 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 Orecchio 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 Assente Coraggioso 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 Pesce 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 Piace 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 gamba gamba marrone marrone padre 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 corpo corpo pantaloni pantaloni orecchio orecchio assente assente coraggioso coraggioso pesce pesce piace piace malato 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 barbiere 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 background barbiere barbiere colore povero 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 porta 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 catturare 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 sopra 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 di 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 malato malato barbiere barbiere pavimento pavimento passo passo colore colore povero povero porta porta catturare catturare sopra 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 di di lento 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 pagare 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 chiaro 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 infornare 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 mossa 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 il il petto il petto il petto il petto il petto ventoso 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 gesso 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 moneta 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 lento lento pagare pagare chiaro chiaro infornare infornare riposo riposo mossa mossa il petto il petto ventoso ventoso gesso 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 moneta moneta assetato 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 animale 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 punto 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 chiedere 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 asciutto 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 risposta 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 appena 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 bella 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 mucca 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 assetato assetato animale animale punto punto chiedere chiedere scarpe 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 asciutto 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 risposta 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 appena appena bella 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 Pregare. Coniglio. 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 Veloce. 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 Morire. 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 Sedia. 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 Fresco. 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 Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Giacca. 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 Speranza. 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 Madre. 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 Pregare. Pregare. Coniglio. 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 Veloce. Veloce. Morire. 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 Sedia. Sedia. Fresco. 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 Stare in piedi. Stare in piedi. Giacca. Giacca. Speranza. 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 Madre. Madre. Capo. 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 Indietro. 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 Immagine. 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 Figlia. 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 Inviare. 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 Raccogliere. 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 Collo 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 Guarda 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 Adesso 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 Gonna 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 Capo Capo Indietro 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 Immagine Immagine Figlia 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 Inviare Inviare Raccogliere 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 Collo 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 Guarda Guarda Adesso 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 Gonna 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 Amore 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 presto male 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 grigio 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 penne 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 marmellata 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 ridere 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 bisogno Bisogno Cucinare Insegnante Insegnante Amore Presto Male Male Grigio Grigio Pelle Marmellata Marmellata Ridere Bisogno Bisogno Cucinare Cucinare Insegnante Insegnante Uccidere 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 Seguire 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 Pollice Pollice Tenere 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 Stomaco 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 Cibo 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 Stomaco Colpire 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 Pulito. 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 Uccidere. Uccidere. Seguire. Seguire. Pollice. Pollice. Tenere. Tenere. Volpe. Volpe. Stomaco. Stomaco. Giù. Giù. Cibo. Colpire. Colpire. Pulito. Pulito. Preoccupazione. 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 A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. Elefante. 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 Conservare. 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 Vendere. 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 Ziola. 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 Mucca. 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 Fabbrica. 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 Pompiere. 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 Ufficiale. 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 Preoccupazione. Preoccupazione. A buon mercato. A buon mercato. Elefante. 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 Conservare. Conservare. Vendere. Vendere. Viola. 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 Mucca. Mucca. Fabbrica. Fabbrica. Pompiere. Pompiere. Ufficiale. Ufficiale. Gomma. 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 Per cancellare. Gomma. Per cancellare. Gomma. Per cancellare. Gomma. Per cancellare. Bere. Bere Bere Grazie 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 Delfino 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Medico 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 Aquila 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 Figlio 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 Arretrato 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 Contanti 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 gomma per cancellare gomma per cancellare bere bere grazie grazie delfino delfino dito del piede medico aquila figlio figlio arretrato contanti contanti caldo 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 avere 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 blu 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 modificare squillare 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 messaggio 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 nonna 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 vittoria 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 piccolo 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 cappello cappello caldo caldo avere avere blu blu modificare modificare squillare squillare messaggio messaggio nonna nonna vittoria vittoria piccolo piccolo cappello cappello danza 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 ancora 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 tesoro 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 man mano disegnare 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 destra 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 tartar tartaruga taglio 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 visita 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 cavallo danza ancora tesoro tesoro mano mano disegnare disegnare destra destra tartaruga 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 taglio taglio visita visita cavallo cavallo calzini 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 torre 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 Tritare Dipingere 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 Chiamata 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 Menzogna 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 Indossare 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 Bomba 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 Capra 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 Forte Calzini Calzini Torre Torre Tretare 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 indossare indossare bomba bomba capra capra forte soffio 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 spazzola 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 prima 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 correre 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 Muscolo Pannavolo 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 Costa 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 Ottenere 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 Volere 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 Nipote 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 Soffio Soffio Spazzola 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 Prima Prima Correre Correre Muscolo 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 Pallavolo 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 Logro Outra Costanta Costanta Cos Player Soprkam Potriri Terquino Maiale Maiale Turno Turno Ginocchio Ginocchio Giallo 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 Prendere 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 Fumo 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 Guidare Naso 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 Tequino Tequino Maiale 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 Guida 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 Naso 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 Hanedra Hanedra Spiacente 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 Il giro. Lavaggio. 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 Dente. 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 Aereo. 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 Giovane. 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 Alluno. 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 Prendere in prestito. Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Studia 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 Scusa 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 Spiacente Spiacente Il giro Il giro Lavaggio Lavaggio Dente Dente Aereo Aereo Giovane Giovane Allunno Allunno Prendere in prestito Prendere in prestito Studia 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 Scusa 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 Leggere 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 Parlare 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 perdere memoria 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 crescere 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 calcio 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 riso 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 dare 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 mettere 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 leggere leggere parlare parlare perdere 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 memoria memoria crescere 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 calcio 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 riso riso dare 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 mettere mettere sudarsi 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 Pepe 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 Trova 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 Vivere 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 Camicia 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 Uovo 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 Vivo Vivo Uovo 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 coltello pane pane sedersi pepe trova vivere camicia uovo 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 gioia uovo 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 Dispessore Dispessore Forbici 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 Lezione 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 Farfalla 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 Zio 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 Votazione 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 Giocare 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 Friggere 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 Amico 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 Pasto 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 Dispessore Dispessore Fabri S highest Tutorial Figurere Parm �emife Farfalla Farfalla Amico Decimate Zio Votazione Votazione Giocare Giocare Friggere Friggere Amico Pasto Trasportare Trasportare Coppia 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 Orologio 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 Palcoscenico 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 Costoso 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 Passaggio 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 Freddo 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 Mela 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 Pensare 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 Piangere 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 Trasportare Trasportare Coppia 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 Orologio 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 Palcoscenico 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 Costoso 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 Passaggio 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 Freddo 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 Mela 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 Pensare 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 Piangere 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 Lode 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 Lavoro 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 CONTRO CONTRO PARTENSEIORE ARRABBIATO ARRABBIATO SOLO AUTUNNO AUTUNNO INSIEME INSIEME FORMICA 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 ASPRO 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 LODE LODE LAVORO LAVORO CONTRO PARTENSEIORE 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 DE downside AUTUNNO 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 Insieme Formica Aspro Paura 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 Pieno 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 Saltare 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 Esame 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 Genitori Nuvoloso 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 Tidongo Tidere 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 rompere latte latte alto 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 paura paura pieno pieno saltare saltare esame esame genitori genitori nuvoloso nuvoloso tirare tirare rompere rompere latte latte alto alto enorme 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 fortuna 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 gatto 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 cura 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 forchetta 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 difficile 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 sangue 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 attraverso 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 rana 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 valle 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 enorme enorme fortuna fortuna gatto gatto cura cura forchetta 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 difficile difficile sangue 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 attraverso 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 rana rana valle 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 orso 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 una bicicletta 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 orgoglio Orgoglio Madro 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 Ponte Spingere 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 Dolce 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 Selvaggio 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 Volare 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 Interruttore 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 Orso Orso Bicicletta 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 Orgoglio Orgoglio Magro Magro Ponte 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 Spingere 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 Dolce Dolce Colon Bicicletta Molto Il Super Polar cercanle Presto. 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 Sognare. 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 Osso. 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 Righello. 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 Gomito. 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 Basso. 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 piatto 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 provare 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 sporco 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 femmina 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 presto presto sognare osso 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 righello righello gomito gomito basso basso piatto piatto provare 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 sporco sporco femmine femmina femmina zanzara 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 Grido. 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 In giro. In giro. In giro. In giro. Serratura. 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 Godere. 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 Sorriso, sorridere. Sorriso, sorridere. Sorriso, sorridere. Poliziotto. Poliziotto. poliziotto poliziotto camminare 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 mangiare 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 trigione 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 zanzara zanzara grido grido in giro serratura serratura godere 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 sorriso sorridere sorriso sorridere poliziotto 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 camminare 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 mangiare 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 trigione trigione matita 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 buco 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 Lieto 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 Verde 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 Nonno Borsa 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 Viaggio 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 Libro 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 Matita Matita Buco Buco Cena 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 Lieto Lieto Verde Verde Nonno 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 Borsa Borsa Medina Bus Su Pure Legger Che erklären From 事 zia insegnare insegnare venire venire affamato affamato pollo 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 sposare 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 riempire riempire infermiera infermiera caccia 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 brutto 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 pollo insegnare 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 venire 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 affamato affamato pollo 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 sposare sposare riempire riempire infermiera infermiera caccia caccia brutto fermare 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 gli sport e-sport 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 bene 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 dormire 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 zuccher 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 pisello triste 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 manzo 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 serpente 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 occhio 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 bene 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 dormire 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 occhio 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 Conoscere Arrivo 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 Aula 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 Raccontare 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 Cantare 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 Odiare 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 Foresta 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 Cucina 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 Vecchio Vecchio Spalla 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 Conoscere Conoscere Arrivo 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 Aula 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 Raccontare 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 Cantare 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 Odiare Odire Odiare Foresta Foresta Cucina Cucina Vecchio Vecchio Aquilone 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 Abiti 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 Famiglia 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 Guardia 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 Acqua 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 Arrendere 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 ascolta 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 punto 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 aquilone aquilone abiti abiti famiglia famiglia guardia guardia acqua acqua dito rendere rendere giardino giardino ascolta ascolta punto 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 punto